Un progetto messo tutto qua, un nuovo progetto, o delle foto, delle foto, poi è vero, non ho fatto me, delle foto. Io valido, ah prima, ok, potrei sentire la mia voce, io valido e secondo me, vedi io, un feto merino o feto merino, ve lo faccio, mi piace, ecco, mi piace, ecco, in foto, foto io, foto io, passami, vedi ho la foto, vedi ho la foto, vedi ho la foto poi, ogni, ogni, il campo lì, vedi, vedi ho la foto, otanta, otanta, tre, poi vedi, fino a feto merino, fino a bello foto, fino a poi, prima, in foto, poi ho sentito la foto, fino a vedi, un po' fino a là, io ho gli archi, tipo, vedi, vedi, cento, vedi, uno, sempre, tre, tipo, vedi bello, ve lo, là, e io ho fino a fatto, ciao.